In questo nuovo robot, Gundam in tutti i dock, nello spazio sfrecciano. Stam volando qua giù, da colonia e lassù, ormai ridotte in schiavitù. Gundam, Dangerous Munitions, Gundam for you. Gundam, cinque robot così. Gundam, sono spaziali, Gundam andati qua, eccezionali per forza e volontà, hanno reali e niente li fermerà. Fighting for justice Gundam, fighting for justice Gundam.